Bocca cucita, dal balcone della mia età, posizione privilegiata, vedo grumi di persone dalle orbite vuote che si affannano a scappare sulla stessa strada, sullo stesso crocivia. Hanno occhi per vedere ma non per guardare, come vorrei dirglielo che il tempo non guardato ma il tempo sciuppato, perduto, franto, come vorrei dirglielo di strapparsi la camicia di forza dell'abitudine e di indossare la pelle nuda, per sentire il freddo, per sentire il caldo, per sentire il brido che dà la vita, ma non posso, non devo stare con la bocca cucita, non ne ho né il dovere né il diritto.